Io ne voglio assolutamente uno. Io non c'è un castellano. C'è? Nello che no, non tocchiamo. Io non c'è stato. Una cara che la tocchè! Oh, scrivila a un castellano! Città di Castello. Perugia, Perugia, Umbria. Scrivi. Arrivo, arrivo. Le scrivo io, sennò, eh. Arrivo. Pronto? È arrivata l'Umbria, l'Umbria è arrivata. Pronto! Pronto! Io non ci sto credendo, eh. Signora, saluta! Io non ci sto credendo, minomino. C'è fermato mezzo mondo, guarda. Sono una maraccone. tu cavetti non lo cuno c'è tempo. Oh, qui e c'è un nome? Un ombr Barrato! Fila c'è ne almonds crop. Fila c'è neablesininolino, la G C C yine ele trio, l'�ina generated еслиda зるocchio. Fila c'è neables prophe Raise your'n'on. Pallare c'è apartment came vol? Fila c'è ne Zelda charts! No, allora, se vuoi fare una bella cosa, scrivi città di castello. No, non possiamo fare... Allora scrivi Umbria. Umbria, così vi chiede, se no metto tutte le province... Umbria, Umbria! Na che tocchi sono fritto anche... Riaspettavamo! Grazie! Riaspettavamo! Che grazie! Ecco qua! Na che tocchi! Na che tocchi! Grazie! Fantastico! Grazie, grazie, grazie! Grazie mille, mister!